Questo è lo spaghetto al pomodoro che preparava mamma. Spaghetti, pomodoro, in questo caso di più tipologie, basilico, olio, parmigiano, sale, aglio, tutto qui. Faremo una salsa in maniera un po' diversa. Come vedrete, scegliamo pomodori di diversa tipologia, cannellino, dei Campi Flegrei, piccadilli, un po' di pomodoro classico ramato. Tagliamo i pomodori più o meno della stessa misura. Mettiamo tutto qua nella ciotola, aggiungiamo basilico abbondante, partiamo dal peso originale del pomodoro, aggiungiamo condimento, il 5% sul peso di olio d'oliva, quindi molto semplice, 1 chilo di pomodoro, 50 grammi di olio d'oliva, l'1% di sale e aglio è a vostra volontà. Io ne metto 3 spicchi che saranno semplicemente schiacciati e messi nella ciotola. In placca. Quindi non la classica cottura in padella o in tegame, ma in forno per concentrare il gusto senza farli friggere. Saranno cotti per irradiazione. 140-150 gradi, in forno ventilato, statico, aumentato o diminuite la temperatura secondo la vostra disponibilità di forno a casa. Mi raccomando, valvola aperta per farlo asciugare. Il tempo dipende ovviamente dalla quantità, dallo spessore del pomodoro, ci vorranno circa 45-50 minuti. Pomodoro pronto, togliamo gli odori. Vedete che bel passapomodoro che abbiamo comprato? Così togliamo tutte le pellecchie, i semini hanno scaricato il loro gusto perché anche nel seme del pomodoro c'è un bel sapore. Mamma mia, è buono forte. La salsa di pomodoro è pronta, non ci rimane altro che calare la pasta. Portate gli spaghetti al dente come li mangereste normalmente, non come se dovesse essere mantecata. Tiriamo su. Così, tiriamo su gli spaghetti, ma li voglio mettere così. E non mi chiedete di mantecarla, perché così è come l'ho sempre mangiata a casa. Pomodoro caldo, mi raccomando. Su, così. Quanto è buono così. Quello che posso fare al massimo, una bella grattugiata di parmigiano stravecchio. E questo è lo spaghetto al pomodoro della mia infanzia, ma credo per molti italiani. Ecco il profumo, fate i bravi.